Mmm, Barcellona, sapessi le volte che mi sono perso per le sue vie. Una volta, non so come, sono arrivato in una piazza dove la gente montava uno sopra l'altro. Ti immagini la vista da lassù? Ah, parliamo sempre degli spaghetti e frutti di mare della nonna. Ma sai cosa fanno qui? Il pane te lo portano con il pomodoro già strofinato sopra. Mmm, che bontà, il pan tumacca! Oh, e non mi dimenticherò mai di quella terrazza in mezzo alla città. Stasera è notte del jazz, Pietro. Già mi vedo ballare come se sapessi farlo. E tu? Tu cosa ti porti a casa da Barcellona?